La capolista guardinga e occhiuta dribbla con classe l'insidia Francavilla Insinni, mura Eolo dalle gote rigonfie che incessante ha sbuffato rabito sul prato del Città degli Ulivi e, complice il Fasano, defenestra il coinquilino Foggia, rimanendo in cima al girone H in piacevole solitudine. Mister Roberto Taurino rinuncia al fioretto di vacca e sceglie la sciabola di Bolognese per far le veci dello squalificato Marsili. Rassicura il reparto arretrato con l'insuperabile triade Colella Lomasto Gargiulo dinanzi a Figliola e sfoggia i consueti Monili in attacco. Ferguson Lazic, tornato a casa, cioè sulla panchina dei rossoblù, si affida alla regia logica di Cabrera e Diop e affianca lo scafato Nolè al periglioso puntoriere. 120 secondi a punto sinistro dell'attaccante succitato che sfila sul fondo. Amnesia di Gargiulo che rischia d'essere sanguinosa al quinto, ancora conclusione di puntoriere sporcata da Lomasto che si addormenta fra i guantoni di Figliolo. Al tredicesimo Biason illumina per Patierno che schiaccia la sfera, Caruso si rifugia in angolo. Minuto 14, sponda di chicco per Turitto, botta secca e il goalkeeper Sinnico sventa la minaccia. Nolè ci prova al 19° da 30 metri, Figliola si genuflette a branca impresa. È il 26°, quando Patierno inebria con stop e finte varie la difesa ospite, ma calcia al lato. Vantaggio neroverde al minuto 32, splendida palla lavorata sulla sinistra da Turitto e capocciata vincente di Terrevoli, che vi si era affiondato sopra a Predagio. A 9 dall'intervallo, cortese WhatsApp di Patierno a Caruso, che educatamente ringrazia. Si riprende e i sinici avanzano baricentro e manovra, ognora lucida, pur se inefficace. Al quinto, volé di Colella su corner di Bolognese, cuoio sopra la traversa. Minuto 10, fendente su piazzato di Lattanzio che non scardina i pugni chiusi dell'estremo lucano. Al 13° punizione dalla tre quarti di sinistra di Bolognese e nuca esiziale di Turitto, raddoppio dei Leoncelli. Lattanzio al 18° lascia di stucco il suo mastino custode e scaglia un innocuo mancino centrale. Al 24° cross benefico di Flor del Mundo, Felino Figliola smanaccia e anticipa ben due avversari. A 4° dal triplice trillo di Grandolfo di Bra, geometria volante degli avanti neroverdi e destro sbirolo del capocannoniere. Riparte così con un trionfo il cammino dei Leoncelli nel 2020 e, come predica l'alchimista salentino, testa già la trasferta a Santa Maria Capua Vetere.